tutto l'anno, l'amore capirà se ti ritorno, sciuri tutto l'anno, l'amore capirà se ti ritorno. Questa è alla mia spalla il castello Chiaramontano di Palma, con un paesaggio stupendo come potete vedere alle immagini. E noi ci avviamo ora verso Palma, sempre alla ricerca di detti e proverbi siciliani. Io 85 anni e imparo a tutti io. Oh, mi fa piacere. A tutti c'è 80.000 di... 80.000 più. Non hai bisogno di questo microfono. No, io cerco detti e proverbi siciliani. Va bene, ci vuole certo. Me lo vado a cercare, infatti sono qua apposta per cercare. Ma mi è finita male con questo signore che non lo so. Allora, siamo più avanti, ci siamo spostati. Buonasera, noi cerchiamo detti o proverbi siciliani. Tempo è malo tempo, sempre un tempo un po' durare, per esempio. L'avessimo avere. L'avessimo avere, cosa? O tempo maturato. Ah, un tempo maturato, ancora non è maturato ancora? No. No, non è maturato. Lo sai tu un detto, un proverbio, qualcosa? So uno scioglilingua. Uno scioglilingua, dai, in siciliano però. Vediamo. Sotto un palazzo c'è un cane pazzo, te pazzo cane sto pezzo di pane. Esatto, bravo, hai detto che ti chiami? Carmelo. Bravo Carmelo, ne sai qualche altro, no? A pelle figlia di pollo, fece una palla di pelle di pollo. Tutti i pesci vennero a galla per vedere la palla di pelle di pollo fatta da pelle figlia di Apollo. Ebbene, con pollo e a pelle e pollo noi ci trasferiamo, vediamo più avanti se troviamo. Grazie Carmelo, ciao, vediamo più avanti. Pasquale mi chiamo. Pasquale, signor Pasquale, forse. In Natanida c'è una colpita, faccio tu ci sia, faccio tu ogni mesida, non ci si lavora. Lo ripeto di nuovo. In Natanida c'è una colpita, faccio tu ci sia, faccio tu ogni mesida. È un indovinello questo? E che, Domonella, che? E allora, com'è? Dentro dov'è? La tanida, cos'è la tanida? Natanida, è una tana, no? Una tana. Ah, dentro la tana, c'è una volpe piccola. Una colpita. Una volpe piccola. Io ci dico, faccio tu ci dissi io. Ah, lei gli ha detto affacciati tu, esci fuori dalla tana. No, faccio tu ci dissi io. Ah, lei ha detto alla volpe, affacciati tu. Rispondete a me, la faccio sono io, mesida. Risponde lei, la faccia sono io, risponde. Mesida. Ha detto lei. In Natanida c'è una colpita, faccio tu ci sia, faccio ogni mesida. Ho capito. Va bene, la volpina esce, non si è capito ancora come esce. Lei lo sa uno? Io ne saggio. Ne saggio. Come ne saggio? Lei manco? No. Lei manco ne sa? No, non so niente. Grazie, trasferiamoci qua più avanti dove ci sono altre persone sedute che si godono con questo bel pomeriggio palmese. Buonasera. Noi cerchiamo detti e proverbi siciliani, ci hanno mandato qua. Un ascitunno, un può morire pesce spada. Se tunno, un può morire pesce spada. Quadrato. Ah, un può morire quadrato. Rotondo, non può morire quadrato. Proprio a Parmese, lo conosci tu, non può morire quadrato. C'è palmese. Se nasce tu, si dice rotondo. Però siciliano nato. Se nasce tu non può morire quadrato. Il mulo non può essere asino, è casamulo. È casamulo. Casamulo significa bardotto. Ah, Bardotto, sì. Bardotto. Figlio di Iomenda. Ah, ho capito. Ci sono un quadrato e poi scecco. O quasamolo. Quadrato fa a Iomenda. Ah, col cavallo, come col cavallo fai aumenta? La stessa Iomenda però. Ah, cavallo e giumenta. Si donano a scecca fa a mula. Ah, mula, se c'è un mulo. No, mente. Mula e mulo non fa Sono estero, l'ho capito. Se c'è uno cavallo a cieca, fa una cionetta. Ah, se c'è un cavallo fammi lo cionetto. Sai, un momento c'è uno cieco, fa mula. Ho capito. Quindi sono giumenta e mula, non ci capivo niente. Ama chi ti ama e risponde a chi ti chiama. E stop. Quindi ama chi ti ama e risponde a chi ti chiama, le altre cose non servono. Ho capito, accorciamo. Se vuoi puoi, se puoi hai, se hai dai, se dai avrai. Brava Carmelo, sempre Carmelo sei tu, vero? Ci dice il dottore, ma lo trovo chiuso. Era chiuso. Qua era chiuso. Un dottore. Ma tu ci dici il dottore? Sì. E lo trovi chiuso? Sì. Perché non ci vai prima? Che ci posso fare? Come ti chiami? Giuseppe. Allora tua nonna ti ha mandato dal dottore e poi tu l'hai trovato chiuso e mi hai portato le medicine. Brava Giuseppe. Bravo, grazie. Prego, ciao. Qui siamo sempre alla villa di
di Palme Montechiaro. Buonasera signorina, siamo alla ricerca di dette proverbi siciliane. Lei Vengo da Venezia. come viene da Venezia? Siamo sfortunati, siamo venuti qui a Palme, abbiamo trovato una veneziana. È un proverbio in veneziano? No, non conosco niente, non so. Ma modenese? Manco madonese. Scusi, intanto lei come si chiama? Alessia. Alessia, allora, non scherziamo, noi abbiamo fatto un sacco di strada per venire fin qua, non è che possiamo perdere tempo. Perdere del tempo. Non siamo qui a pettinare le bambole. Ci dica un proverbio. Siciliano, non ne conosco. I proverbi non sono tipicizzati, sono internazionali. L'erba del vicino è sempre più bella. L'erba del vicino è sempre più bella, bella questa. Dov'è l'erba del vicino? Qua insomma siamo in un giardino pubblico, è pieno di erbe. Vediamo cosa sta in siciliano invece. Dede. Come dede? Che significa? Nudo. A voi avete la doppia L che è lì, e quindi a me sembra di sentire sempre dede. Guarda, è italiana lei, no? Sì. Non è francese o inglese. Quindi No. Dede. E noi con Dede continuiamo il nostro cammino, ringraziamo Meglio. Alessia e arrivederci. Ok. Questa è una villa comunale. Sì, e come si chiama? Un nome particolare? Che bella Che villa è? Giulia, com'è? Non è che per caso è la villa o la villa è stessa cosa, no? Andiamo alla villa comunale, Andiamo alla villa. dinanzi al palazzo di Duca di Lampedusa, del palazzo. Di fronte al palazzo Duca di Lampedusa. Questo apparteneva allora a loro. Addirittura, era privata allora prima. Era qua che apparteneva a loro. Ne diciamo tante. Noè aveva 100 anni, aveva sempre cose da imparare. Esatto, Noè aveva 100 anni e imparava sempre, quindi non si finisce mai di imparare. Sì, non si finisce mai di imparare. Questi sono praticamente proverbi di dire noi abbiamo sempre qualcosa da imparare. No, un microfono non ci serve a lei, me la va a dire. Sì, un microfono non ci serve. A cieca. Va bene. Chi c'entra un microfono però? Parlate. O bastone, se tre bastone, Ho fatto questa salita immensa, guardate, mi trovo niente di meno poco di che. Ho fatto questa salita immensa, guardate, mi trovo niente di meno poco di che. No, non lo so. Senza ridere perché vengo da lei, eh? Senza ridere.